Di Gesualdo Bufalino, dove sono gli amici di ieri? Dove sono gli amici di ieri? Saro Monaco, Pino Grande, con le gote di ilare fuoco e i baschi azzurri sui capelli neri. Chissà dove sono sepolti, in fondo al mare, in un mucchio di neve. Le loro voci le conosco appena, che mi chiamano mute, dietro un fumo. Anche allora nel gioco dei soldati bastava una freccia di carta, com'era facile colpirli al cuore. Ma io rammento una sera d'estate, che si parlarono soli, in disparte. E solo ora, indovino di che. Grazie.